50 sinistra 0 vai 0 vai per sinistra 5 50 a rail attenzione sinistra 2 intornante destro 2 qua occhio intornante destro 50 sinistri in destra 2 gira 2 gira in sinistra 3 vai 50 accenno sinistro perde destra 5 corta in sinistra 2 sinistra 2 per destra 5 e a rail sinistra 5 occhio interno corta occhio interno in destra 5 vai per sinistra 4 4 questa per destra 5 intornante sinistro 20 sinistra 5 in destra 4 destra 4 per tornante destro in sinistra 4 per destra 4 occhio qua no andare dentro destra 4 in ad albero sinistra 3 chiude 3 chiude in destra 2 vai 2 vai in sinistra 5 lunga lunga 50 destra e sinistra 6 e a rail mura attenzione destra 3 chiude 2 3 chiude 2 in sinistra 3 vai per destra e sinistra 5 per tornante sinistro 50 a rail destra 5 in sinistra 5 in ritarda destra 4 lunga 4 lunga occhio questa 50 sinistra 1 sinistra 1 in destra 4 accenno sinistro intornante destro vai bene così concentrato 50 sinistra 4 tonda in destra 2 apre 2 apre e sinistra 4 per sinistra 4 e lo specchio chiude 2 occhio qua specchio chiude 2 30 destra 4 e sinistra 3 destra 4 e sinistra 3 dai concentrato bene 30 destra e sinistra 5 in destra 2 destra e sinistra 5 in destra 2 occhio eh in sinistra 4 in destra 4 vai e al palio destra 5 corta palio destra 5 corta in sinistra 3 sinistra 3 per tornante sinistro 50 destra a rail destra 4 in sinistra 5 per tornante sinistro sinistra 5 per tornante sinistro non esagerare 50 destra a rail destra 4 scusami tornante sinistro questo questo 20 ritardo destra 2 chiude scusami vai tranquillo 100 sinistri a rail destra 4 in sinistra 2 in sinistra 2 corta destra 4 in sinistra 2 corta subito tornante destro per destra 5 60k sinistra 4 due tempi apre 5 due tempi apre 5 per destra 5 tornante sinistro 50k addosso sinistro per destra 5 100k attenzione al palio destra 4 corta attenzione palio destra 4 corta occhio eh in sinistra 3 per destra 5 concentrato dai non esagerare adesso 50k cartelli destra 6 cartelli destra 6 100k albero destra 5 in attenzione sinistra 4 taglia poco attenzione sinistra 4 taglia poco 30k destra 3 in due tempi 3 in due tempi non esagerare per sinistra 3 chiude 2 in destra 3 per sinistra destra 3 per sinistra 2 sporca 2 sporca occhio in destra 2 tonda non tagliare ricordatela non tagliarla qua in fondo 50 sconnessi per sinistra 5 vai 5 vai e all'albero sinistra 5 per destra 5 in frena destra 3 chiude occhio qua destra 3 chiude in funglia per sinistra 4 più 4 più e all'albero destra 5 meno sconnessa per sinistra 3 meno 3 meno 20 agli albero sinistra 4 per destra 3 non esagerare destra 3 per sinistra 3 al cartello sinistra 1 sconnessa 30 destra 4 salta taglia occhio che salta in sinistra 5 sconnessa in destra 5 50 attenzione la staccata sinistra 4 salta 4 salta in destra 3 e destra 3 ancora la casa sinistra 2 casa sinistra 2 50 sinistri al re destra 4 chiude 2 4 chiude 2 e destra 2 in sinistra 2 e destra 2 in sinistra 4 destra 2 questa in sinistra 4 e sinistra 4 in fondo là e destra 4 4 per destra 3 destra 3 in sinistra 4 lunga occhio 4 lunga per destra e sinistra 5 e fine rail sinistra 4 vai occhio addosso dopo 4 vai occhio addosso dopo occhio tutto sconnesso sinistra bravo in palo sinistra 5 in destra 3 salta 3 salta per sinistra 5 per tornante destro tornante destro stacca bene 50 destra 4 corta in tornante sinistro 100 sconnessi alla manura sinistra 4 tieni per destra 5 4 tieni per destra 5 e la casa stacca sinistra 4 e destra 1 occhio qua stacca sinistra 4 e destra 1 30 destra 5 per sinistra 3 sinistra 3 e lo specchio destra 0 occhio specchio destra 0 30 sinistra 3 per destra 5 e a rail attenzione sinistra 0 attenzione sinistra 0 50 alla mura destra 5 rotta occhio rotta per destra 5 corta sconnessa 5 corta sconnessa in sinistra 2 2 e sinistra 2 ancora e destra 0 destra 0 50 sconnessi attenzione all'albero sinistra 4 subito destra 0 attenzione qua è sinistra 4 subito destra 0 30 a rail a sinistra 2 vai 2 vai per destra 5 a rail sinistra 1 sinistra 1 30 sinistra 2 chiude occhio in destra 1 lunga 30 destra 5 corta 5 corta in sinistra 0 0 50 tornante destro in sinistra 5 per sinistra 0 100 e fine mamma che prova che te che hai fatto allora mi è ho be mi Grazie a tutti.